Ed ora il vincitore della quarta finale singolo gli EVC maschile No fermi un attimo controllo se c'è papagallo Perfetto Vince il singolo gli EVC maschile alla quarta finale Lidro Scalo Medaglia d'oro a Simone Mantegazza Bravo Simo Qualche simpatizzante che fa il tifo lì dagli spalti Simo raccontaci un po' Come salutiamo anche il trone Guardate in alto sta facendo un video in ero bellissimo Alziamo la mano e salutiamo tutti Tutti dalla tribuna Salutare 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 Andiamo ora a due mani Tutte due mani al cielo e via Ecco questo è il festival il venticinquesimo Per la federazione italiana carottaggio Ed ora ci facciamo raccontare invece Come è stata questa vittoria Hai vinto facile? Non tanto Dici un po' in partenza cosa hai fatto? Eh ho dovuto partire subito forte E durante la gara? Ho trovato il passo Quando sei scattato hai detto Adesso parto e volo come un siluro Guardiamo da quella parte Agli ultimi due boi rosse E sei riuscito a vincere molto forte Una canottiera di idroscalo che ieri sera ha fatto anche campeggio Se siete stati qui Avete dormito in tenda Questo è il festival dei giovani Chi ha cucinato ieri sera? Siamo andati in pizzeria Porca miseria Io speravo che qualcuno dicesse Ivan, Luca Vi siete divertiti? Un divertimento speciale Una squadra speciale A chi vogliamo dedicare questa bella vittoria? A mio fratello e mio papà Che sono venuti a vedermi oggi Dove sono? Eh lì Salutiamo la famiglia in trasferta da Milano Qui a Corgeno E intanto con il pappagallo Facciamo una bella foto E un saluto anche in telecamera Ci mettiamo vicino il pappagallo? Alzalo, alzalo un po' Un saluto speciale a chi ci segue da casa Anche il pappagallo in premiazione